Benvenuti alla Stella Azzurra. Per la 25esima giornata della Serie C femminile si affrontano la Briciola contro la Capitolina. Perde palla la Capitolina, Piantellino, il tiro e la rete della Briciola con Piantellino che porta la propria squadra in vantaggio sull'1-0. Gambuti, palla dentro per Bennati, controlla la palla, il tiro di punta, passa sotto il portiere e c'è il gol della Briciola con Bennati che è stata molto brava a far passare la palla sotto le gambe del portiere. Rimessa laterale per la Briciola, palla Gambuti, protegge palla bene, si gira, va sul fondo, palla dentro e c'è il gol della Briciola con Piantellino che segna la rete del 3-0. Piantellino protegge palla, vince un contrasto, palla dentro l'area per Gambuti, il tiro e la rete di Gambuti che porta il punteggio sul 4-0 per la Briciola. Fa girare palla la Capitolina, attenzione, recupera palla Pallani, 1-2 con Bucchi, Bucchi dentro l'area, il tiro e la rete di Bucchi del 5-0 per la Briciola. Palla dentro per Bucchi, protegge bene la palla, cade in area e l'arbitro fischia il rigore. Bucchi sulla palla, parte il tiro, la parete di Scozzari. Palla a Campanelli, si sposta la palla sul destro, il tiro e la rete di Campanelli che porta il punteggio sul 6-0 per la Briciola. Il portiere non ha potuto fare niente. Baldasseroni sulla fascia, attenzione, parte il tiro, c'è la rete del 7-0. Palla lunga per la Briciola, controlla bene Baldasseroni che si gira, parte in velocità, tenta il tiro, c'è la rete di Baldasseroni che porta il punteggio sull'8-0 per la Briciola con un tiro imparabile. Ancora Baldasseroni, si libera per il tiro, palo e la palla finisce in rete per un gran gol ancora di Baldasseroni che firma la tripletta per la Briciola. Palla per Gambuti, si gira bene Gambuti, la passa a Falsetti, 1-2, ancora Gambuti, controlla il tiro e c'è la rete di Gambuti per porta il punteggio sul 10-0 per la Briciola dopo un grande 1-2 con il suo compagno. Palla per Pier Simoni, sola dentro l'area, cambio con Gambuti che gli ripassa a Pier Simoni ed è facile il tap-in per l'11-0 per la Briciola. In avanti la Briciola, perde palla, la recupera Mancini per la Capitolina che si invola sulla fascia, avanza ancora Mancini, il tiro e la rete di Mancini che vale il gol della Capitolina per l'11-1. Corner per la Capitolina, Mancini, il tiro e la gran risposta di Caruso che sventa il tiro dei Mancini con una gran parata. Rinvio del portiere della Briciola, palla in profondità per Bucchi, fa rimbalzare il pallone, Bucchi il tiro e c'è il gol di Bucchi che vale il gol del 12-1 per la Briciola. Punizione per la Briciola, parte Gambuti ma finisce qui, triplice fischio dell'arbitro. 12-1 per la Briciola che batte di gran lunga la Capitolina per la 25esima giornata della Serie C femminile. È una partita abbastanza facile, loro erano un po' in emergenza, però siamo state brave comunque sia a non abbassare il tono, a rimanere concentrate, a concludere molte azioni in maniera positiva con la seconda persona sul palo, quindi abbiamo giocato di squadra e va bene così, buono anche il risultato.